Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Giornata numero 21, la prima del 2011 del campionato B-Win. Al Carlo Castellani Alfredo Ajeti vuole cominciare l'anno nuovo con una vittoria dopo 5 gare perse consecutive. Gli ultimi punti utili di risalgo al 13 novembre scorso. Non c'è Lazzari nemmeno Nardini, c'è la novità Soriano. Nel Vicenza di Rolando Maran c'è la voglia di provarci a avvicinarsi ancora alla zona playoff. In campo non c'è Zanchi nemmeno Braiati, gioca Tonucci. Minuto di silenzio in memoria di Enzo Bearzotti, indimenticato CT azzurro, e l'alpino morto in Afghanistan Matteo Miotto. Poi il calcio d'inizio col fischio del signor Nasca di Bari. Comincia subito in avanti il Vicenza col destro di Rossi, tiro alto alla sinistra di Andanovic. Poi inizia l'Empoli con Soriano per Coralli, area di rigore, aspetta l'inserimento di Vinci, arriva col destro, poi è bravo però Andanovic col piede sinistro invece a opporsi. Ecco il replay, l'inserimento di Vinci col destro e poi l'intervento di Andanovic. Ci riprova ancora il Vicenza, lancio lunghissimo di botta per Elvis Abruscato in area di rigore, controllo un po' dubbio, poi è bravo Andanovic, poi decisivo l'intervento di Stovini, si lamenta qui l'Empoli. Ecco il replay, botta, lancio lunghissimo che sorprende un po' tutta la difesa, controllo dubbio di Abruscato col braccio sinistro, poi bravo Andanovic, decisivo invece Stovini, il suo intervento. Qui il replay che mostra ancora una volta il controllo davvero dubbio di Elvis Abruscato. Finisce poi il primo tempo, comincia la ripresa, non c'è più Coralli ma c'è Foti ed è subito però il Vicenza ancora in avanti con la botta di Stefano Botta, scusate il gioco di parole, col sinistro, pallone che esce alla sinistra di Andanovic, inquadrato Stefano Botta. Poi ancora il Vicenza con Gavazzi, lancio lungo, la mezza girata di Elvis Abruscato di destro, grande risposta di Yasmin Andanovic che poi incita i propri compagni, ma grandissima la giocata di Elvis Abruscato, ma grandissima anche la parata con la manona destra di Andanovic. Poi al minuto 8 c'è il vantaggio dell'Empoli, Foti per l'inserimento di Moro sinistro che supera Russo, Empoli in vantaggio. L'esultanza di Davide Moro, la sua prima rete stagionale, rete importantissima, sguardo teso di Aglietti che non crede ai suoi occhi, vantaggio dell'Empoli momentaneo, vantaggio importante col sinistro perfetto e decisivo che supera Russo e mette alle spalle. Poi la risposta del Vicenza al minuto 15, la rete, la decima di Elvis Abruscato, giocata di Misuraka sulla sinistra che supera Soriano che si addormenta, poi il pallone perfetto sul secondo palo per Elvis Abruscato che supera e anticipa Vinci, pallone dentro, 1-1 la giocata qui di Misuraka, si addormenta un po' Soriano, forse sbaglia anche Andanovic, perfetto invece il tocco sotto misura di Elvis Abruscato. Poi lancio lungo per Gavazzi che ci crede, bravo ancora qui Andanovic a chiudere in calcio d'angolo il lancio di Di Matteo. Poi qui c'è l'espulsione al minuto 25 per il secondo giallo, tocco di mano distinto di Gavazzi a terra, Nasca non perdona, c'è il rosso, quindi c'è il Vicenza in 10, c'è il primo giallo anche per Cesaretti, importante in area di rigore, prova a sorprendere Nasca, non ci riesce. Poi qui il secondo giallo pochi minuti dopo, al 39esimo, secondo giallo rosso per Cesaretti, 10 contro 10 nei minuti finali, non cambia però nulla, finisce 1-1 al Castellani, torna a fare punti l'Empoli di Aglietti dopo 5 sconfitte consecutive, sale a quota 30 al Vicenza di Maran che può rimanere ancora vicino alla zona playoff.